si apre il terzo capitolo della storia di Cristiano Lucarelli che torna sulla panchina del Catania e ricomincia con un match casalingo al Massimino che aspetta il debutto della nuova squadra di Cristiano Lucarelli ed è un debutto che avviene contro la Turris che arriva da cinque sconfitte di fila in campionato che chiaramente ha voglia di riscattarsi prima occasione per il Catania con Di Carmine che arriva su questo pallone prova a girarlo occhi chiusi verso la porta di Fasolino stringe un po' troppo il destro è un Catania che cerca di partire forte per allontanare i dubbi di questo avvio di campionato e soprattutto centrare dei punti che dovrebbero arrivare per avvicinare sempre di più la zona playoff altra chance per Di Carmine che al destro caldo ma viene ribattuto da Fasolino si affaccia per la prima volta in avanti anche la Turris con la velocità dei propri attaccanti qui Chiricò tocca di tacco per Zammarini cross al centro il destro di Rocca che finisce sul fondo altro tentativo splendida azione del Catania guidata innescata proprio dal numero 32 che poi va da calcio d'angolo colpo di testa di Curado e gol del vantaggio del Catania al trentanovesimo passa la squadra rossa azzurra con il colpo di testa perfetto di Marcos Curado del numero due il primo gol della nuova avventura di Lucarelli a Catania nel secondo tempo ci prova la Turris destro sul secondo palo arriva De Felice che gela il massimino a poco più di un quarto d'ora dal termine rimette tutto in discussione la Turris con il gol che porta speranza alla squadra di Caneo che punta almeno un punto in questa trasferta molto complessa arriva il gol di De Felice appena entrato nel secondo tempo che sorprende tutti ma all'ultimo respiro cross al centro da calcio d'angolo di Chiricò ancora un colpo di testa decisivo questa volta segna Boua che poi va sotto la curva per festeggiare il gol del 2 a 1 e porta la sua firma la prima vittoria di Lucarelli nella sua nuova esperienza a Catania grandissimo anticipo del numero 13 grande partita da parte sua ciliegina sulla torta con questo bel gol di testa 2 a 1 per il Catania che la vince al 97esimo i primi tre punti con Lucarelli sono fondamentali per la stagione rosso-azzurra